La lingua veneta ha la caratteristica di essere parlata non solo in Veneto, ma anche nei fuori dei confini nazionali. Infatti, oltre che ad essere parlata anche in Friuli e in Trentino, la troviamo anche in alcune comunità della ex Jugoslavia, in Slovenia, in Romania e in Sud America. Detto questo, ecco alcuni tra i più simpatici e belli proverbi veneti. Quando i cavei tira il bianchin, assa la donna e tiente il bon vin. Cioè, quando i capelli stanno per diventare bianchi, lascia la donna e beviti un bon vino. Val de pi un'ora di allegria che cento di malinconia. Cioè, vale di più un'ora di allegria che cento di tristezza. Rubare un poveretto è come rubare in chiesa. Cioè, rubare un povero è come rubare in chiesa. Con le ciacque non si impasta fritto, cioè, a parlare non viene fuori niente di buono. Letteralmente, con le chiacchiere non si impastano le frittelle. I mona e se riconosce da due robe: dal parlare quando che gli ha da tasar e dal tasar quando che gli ha da parlare. Cioè, gli stupidi si riconoscono da due cose: dal fatto che parlano quando devono tacere e dal fatto che stanno zitti quando devono parlare. Chi maltratta le bestie maltratta anche i cristiani, cioè chi picchia gli animali picchia anche gli esseri umani. Mai mangiare tutto quel che si ha, mai credere a tutto quel che si dice e mai dire tutto quel che si sa, cioè mai mangiare tutto quello che abbiamo, mai credere a tutto ciò che viene detto e mai parlare e mai dire tutto quello che sappiamo, insomma. Na minestra riscaldada, la par de boio, ma la sé già sada. Cioè, una minestra riscaldata sembra bollente, ma in realtà è ghiacciata. Val de pi uno a far che sento a comandar. Cioè, vale di più uno che si dà da fare piuttosto che 100 persone che non fanno niente. Quando il vin l'è finito, va bene anche l'acqua. Cioè, quando il vin è finito, va bene anche l'acqua. Ecco ragazzi, questi sono alcuni proverbi simpatici, diciamo, della mia terra. E mi raccomando, siate sempre orgogliosi del posto da dove venite, ok? Perché è importante, bisogna sempre, sempre esserne orgogliosi, portare avanti la lingua e le tradizioni del proprio paese. Per paese intendo le regioni.